Facetemi capire, ma voi tenete bisogno di sottotitoli a sottotitoli a sottotitoli per capire i comorrisi. Non pazziate, ah! Comunque, se volete imparare un po' che comorrisi, obbeghi. Mi chiamo Totò. Sta a posto. Mi amico. Sta a posto. Ma dicendo, sta a posto. Come ci si saluta a Napoli, ci si saluta in tanti modi. Buongiorno. Saluto prima. Uè, Ciro. Saluta, non è. Ciro, quando salutava Pietro o salutava donna Imma, era molto cordiale e diceva buonasera. Buonasera. Che è un po' come dire buonasera, però lo dovete trascere, lo dovete quasi buttare via, dimenticandovi delle finali. Buonasera. Buonasera, vai giù. Buonasera. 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 Ovviamente, se saluta Jenny, dirà sicuramente, frate, t'appo. Ma giù, tu a posto. Oh, Fran, t'appo. Uè, frate, ho t'apposto. T'apposto. Frate, t'appo. T'apposto, guardi. Tutto a posto. T'apposto. Sintonizzate l'orecchio sulla musicalità. Uè, frate, t'appo. Uè, frate, t'appo. Uè, frate, t'apposto. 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 Tutto a posto su pazzi. Quando saluti qualcuno e gli vuoi augurare di stare bene, gli dice appunto, state buona. State buona. State buona, voglio. State buona, zecchini. Sato buona. Sato buona. Sato buona, sì. Sato buona. E puoi aggiungere, nel caso avessi il piacere di ritrovarla, Cio brì. Sato buona. Cio brì. Allora su brì, frate. Cio brì. Cio brì. Squiri … Ma vadete di farlo a piedi? Eh, ciao, ciao. Cia, ciao. Ciao, ciao, la ripetizione diciamo che rende. Ciao, ciao, thai giù! Cio, scudo,finden. Cio59, madołitä. Cio21, ma không Bear provocare! Cio internationale! No, cio21, ma non Funko Bear volcano. All right, убить yourö... Absorialie. SPOINDE